Malfurion contro istruttore Razuvius Dovevi restartene a casa Devo proteggere la natura Datemi il metallo Sì I miei alieni li rivogliono Non posso più combattere La morte non mi spaventa Non posso più combattere Dove devo colpire Non c'è idea a quel servinore Un sentito ringraziamento Mi sto appena riscaldando La morte non mi spaventa La morte non mi spaventa Finito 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 Finito